E se a Natale puoi, a Capodanno, devi. Devi mettere i tuoi pensieri in uno zaino, svuotato da ogni paranoia, dubbio o senso di colpa. Alle tue decisioni la consapevolezza che una scelta giudicata dagli altri sbagliata può essere la chiave per aprire la tua porta. Addosso alle tue gambe la voglia di correre per qualcosa che non sia una meta, perché hai semplicemente bisogno di sentire la vita in faccia. Davanti ai tuoi occhi un grandissimo punto di domanda, in modo che ovunque sia la risposta. E non aspettare la nascita di una nuova alba. Cancella il dopo, fa che sia adesso la tua nuova partenza. Scrivi su un pezzo di carta che il mondo si fotta e dopo brucialo, così la tua strada sarà illuminata. E non dimenticarti di metterti in testa un cappello con la scritta, basta. E a mezzanotte, quando in cielo sentirai i botti, tu, ad ogni boom di mai più. Boom, mai più dare in beneficenza il tuo tempo a persone che hanno la media dello zero in comportamento. Boom, mai più rincorrere che scappa per divertimento. Boom, mai più soffrire per chi pensa che il cuore sia un gioco soltanto. Boom, mai più piangere per chi dei tuoi difetti non ha rispetto. Boom, mai più sperare che qualcuno cambi. Quando lo fanno, mentono. Boom, mai più sogni distrutti da chi coltiva cemento. Boom, boom, boom. Ora sei pronto. Buon viaggio. Grazie a tutti. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ciao. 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 Ciao.